Autostart che prende velocità e va per staccare. Sbaglia Crusoe dei Greppi. È veloce Corsaro Sun con accanto Camelot Cole che va a chiedere strada al Numero leader. 2, Crosu dei Greppi, Cerca squalificato. posto Babilonia Baba che però per il momento rimane scoperta. Passa a condurre Camelot Cole dopo 200 metri di corsa passati in 14,4. Camelot Cole in vantaggio nei confronti di Corsaro Sun, terza posizione per Cluny dei Greppi, mentre risale allo scoperto Cézanne Griff che si porta in scia Babilonia Baba alla retroguardia Beverly Trio. I primi 400 metri se ne vanno in 29,9. Camelot Cole al comando, Corsaro Sun nella sua scia, di fuori c'è Cézanne Griff che si porta sempre in scia Babilonia Baba, terza allo steccato e Cluny dei Greppi che precede Beverly Trio. 45,8, ha messo il piede sul freno Roberto Ruvolo che al passaggio davanti alle tribune guida liberamente. Cézanne Griff di fuori, Corsaro Sun alla corda. Babilonia Baba sempre in pariglia, 1-1-3 per gli 800 metri del battistrada. E così si va verso il primo chilometro che Camelot Cole passa in 1:17,2. Cézanne Griff sempre al suo esterno, Corsaro Sun alla corda, Babilonia Baba in pariglia. E comincia ad accelerare ora Camelot Cole che cerca di cambiare ritmo, è sempre lì minaccioso al largo Cézanne Griff, c'è un 14,5 di là. Camelot Cole in vantaggio, Cézanne Griff che ci prova di fuori. Ora però con la piegata Camelot Cole guadagna una lunghezza, Corsaro Sun sempre a contatto lungo lo steccato, poi Cluny dei Greppi, la piegata passata in 14,3 in totale accelerazione da Camelot Cole che cerca di staccarsi da Corsaro Sun che si butta di dentro. Camelot Cole è in vantaggio, Corsaro che recupera, si difende Camelot, Corsaro che insiste sul palo, Camelot Cole si difende da Corsaro Sun, mentre per il terzo posto ancora Cézanne Griff a tenere botta sul finish interno di Cluny dei Greppi. 1:14,9 ragguaglio cronometrico. Percorso di testa per Camelot Cole, Roberto Ruvolo che interpreta al meglio il figlio di Exploit CAF di proprietà della scuderia Sunrise. Lo riapprezziamo nelle immagini, il percorso di testa di Camelot Cole che si salva nel finale di un'incollatura da Corsaro Sun, terzo posto per Cézanne Griff.